Radici, percolore, mamma, pizza, patria, futuro, culla. L'Italia sono anch'io. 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 L'Italia siamo anche voi! Anche se solo ho cresciuto, mi sento dall'Italia prevenuto. Sono un pluricultura e di questo paese mi prendo cura. Anch'io sono l'Italia. Per me essere italiano significa essere a casa. Io mi sento italiana perché mi riconosco nell'identità italiana e ne condivido quelle che sono le lingue, le culture e le tradizioni. Per me essere italiano è sentirsi tale. Credo che l'Italia mi abbia fatto diventare quella che sono oggi. Essere italiano significa fare parte di un grande paese con una grande cultura, un grande popolo, una grande storia. Essere legati a un paese come un albero in sostanza legato al sotterreno. È un passaggio naturale. Visto che gli stranieri lavorano qui e pagano le tasse, credo che sia una cosa giusta che possano andare alle elezioni. Informatevi sulle due proposte. Concessione della cittadinanza per le nuove generazioni. Per chi nasce in Italia. Diritto di voto alle amministrative. Per chi vuole partecipare alla vita politica. Vai a firmare nel comitato della tua città. Firmate anche voi!